E su tutti voi che avete partecipato a questa celebrazione liturgica, in questa festa solenne della Santissima Trinità, scenda oggi e sempre la viva, copiosa e abbondante benedizione del Cielo, affinché il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo possano esaudire ogni vostra richiesta conforme alla volontà del Dio Uno e Trino e donarvi la vita, eterna vita, nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Grazie a tutti.